c'è lei. C'è lei. Sono tranquilla. Ho fatto il solito io. L'ho sognato ancora, amore. Ed era con te. Amore, non tu mi ami, vero? Moni, che domanda. Ovvio che ti amo. Tranquilla, ora so che ho il solito vincolo. Senti, se andiamo a pranzo da tua madre? E se invece facessimo sesso? Ma se l'abbiamo fatto fino a poco fa? Non si è piaciuto. No! Semmai non mi è bastato. Dai, no! Mi stai dicendo che Monica fa incubi? È una vita che la conosco, fa sempre incubi. Secondo me dovrebbe andare in psicanalisi. Guarda, sono 3 mesi che sto con lei, però non riesco ancora ad abituarmi. Cosa sono? Guarda, solitamente sogno a me che mi faccio le altre donne. Qualcuno in particolare? No, conoscenti, mamme, nonne, famiglie. Poi si sveglia e vuole scopare per farsi passare la crisi. E ti lamenti? Io sono mesi che invento finti mal di testa col mio ragazzo perché a letto è praticamente un disastro. Piacerebbe anche a me avere la sua vita sessuale. Non ti piacerebbe neanche a me. Scusa, che stai dicendo? Che verresti a letto con me? Ciao. Dado, ma che ci fai da queste parti? Ma tu che ci fai da queste parti? Incredibile, ho 5 anni, sei ingrassata solo di 10 kg. No, scherzo. Ma non stavi a Torino? Mi sono trasferita da poco a Ostuni. Mi ha mandata l'azienda per la quale lavoro. Sempre grande lavoratrice, eh? Mi ricorda scuola, maschi, discoteche. Ma quando cazzo dormivi? Già, e tu invece sei rimasto il solito intrigante stronzetto delle notti in spiaggia? Che ricordi però, eh? Si stava lì a suonare, a ubriacarci fino all'alba. Bello. Tu suonavi poco, a quello che ricordo. Non facevi qualcos'altro? O sbaglio? Cambiava lo strumento che suonavo, eh. Che scemo che sei! Senti. Dimmi. E quella signorina con la quale stavi chiacchierando? Chi era? La tua ragazza? Ma chi, quella cosa lì? Ah no! Lei è un'amica mia e della mia fidanzata. Ah, quindi ti sei impegnato a vita? Ma anche no. No, lei è l'ultima di una lunga serie tormentata. No, non mi piace legarmi. Sei sempre rimasto il solito stronzetto rubacuore, eh? Senti, io l'ho già preso, però per l'occasione ne prenderò un altro. Caffè? Ma sì, dai, visto che non ci si vede da 5 anni... Però offri tu, eh? Certo. Ok. Bisogna festeggiare gli amici ritrovati. Sì. Sei un cornuto. Devi darmi ancora 5.000 euro per l'assegno della casa e già pensi di andare in vacanza. Ma scopa a casa tua. Ma chi se ne frega, sai che ti dico? Che adesso ti mando anche la lettera dell'avvocato come l'altra volta. Ciao! Ti giuro, non ti sopporto più. Ti rendi conto che tutti saranno fatti tuoi? Anzi, i nostri. E allora? Che ci posso fare se hai una merda di padre? Anzi, mi sa che hai pestato il suo sosia. No, che cazzo, la terza volta sto mese. Anzi, se si mettesse una cravatta gialla come quelle sue solite, sarebbe proprio uguale. Antonio, ma che cazzo torna la mia vita? Sgancia e sgancia! Porno! E così il mio ex ti ha insegnato il tango argentino, eh? Ma come piccolo è il mondo! Già, sono 4 anni che sono arrugginito. Beh, allora dobbiamo rimetterti in forma. E io adesso ho voglia. Che voglia? Ma cioè, che senso di cosa hai detto esattamente?
Ho voglia di farlo fare con te. Scemo! Te l'ho detto che sono per forma, no? Ma dai, che lo sai ballare! No. Il mio ex era un coglione, però sapeva fare il suo lavoro. Ecco perché mi guardava così, non si poteva dire. Ma non è di fare fuoco. Esatto. Adesso che mi riscaldo cosa ti combina. Pensavo avessi voglia di ballare. Cos'è la danza se non un intreccio frenetico di corpi che si muovono al ritmo della passione? Monica, tesoro, ho sentito urlare. Che succede? Rivali in amore? Manco avessero 15 anni. Che cazzate! Donato, sei uno stronzo! Ma che ho fatto? Pronto? Ciao, cornuta. Sei tu? Ma brutta stronza, ma si può capire che vuoi da me? Cosa voglio? Quello che voglio ce l'ho già. Il tuo uomo è mio. Ogni volta che facciamo l'amore, mi dice sempre che sono l'unica donna della sua vita e che sta con te solo per pietà. Ma tu sei pazza, tu ti stai inventando tutto, lui mi ama. Inventando tutto? Io e Donato ci vediamo tutti i giorni e lo facciamo più e più volte. Lui non si stanca mai di me. E come lo faccio godere? Mi ha anche detto che pensa continuamente a me mentre ha letto con te. Ne devi fare proprio smettila. Pena. Smettila, smettila, perché lui non è così. Lui! Non te la prendere. È evidente che non sei alla mia altezza. A proposito, proprio brutto il vestito che indossi. Si vede che non è stile. Cosa? Che significa? Come... Non so che devo fare, Joe. Io non so neanche chi è questa donna. Quindi, oltre al disegno, ti ha mandato anche dei messaggi? In continuazione. E mi scrive che lui ama lei e non ama me. Dice che io sono una cornuta. Sono una sfigata. Ma è ovvio che è una sfigata. Ma le minacce? Donato, mi tradisce o non mi tradisce? Buongiorno. Ci ha accappato, bella. Maschi. Delusione. Non ne vale la pena, credi. Un bel bicchiere di vino? Sì. E una bella penna spedita? Va bene? Ok, grazie. Comunque, Donato sì, fa dei discorsi un po' strani. Li ha fatti anche con me. Quindi non ti so dire se ti tradisce o meno. Quindi anche secondo te mi tradisce? Sì, forse. No, non lo so. Angelica, un'altra giornataccia. Ti prego, taci, Che se dovessi parlare... Aspetta, c'era con me. Sei un verme. Ecco cosa sei. Ma io sarò un verme, perché? Lo sai benissimo perché. Sei sempre qui. Tutti i giorni con un gruppetto di zoccole diverse. Una più cessa dell'altra. Sei disgustoso. Adesso ho capito.
tutta la sua sceneggiata perché ci ha provato a commettere delle di picchia. Sei geloso. Io gelosa? Figurati, non ti teccherei nemmeno con un dito per quanto sei viscido. Mi fai schifo. E vedrai quando lo scopri la tua ragazza. Ma guarda questa. Ma non ti permetti. Che cazzi vuoi? Dado, la lasciala perdere. Con una del genere che cosa ci puoi fare? Scusa. Ci perdo solo tempo. Figura, il cuore fidanzato la lascia. Vi piacerebbe essere figlia almeno la metà di come lo sono io? Invece avete dei corpi flaccidi, pieni di cellulite. Ragazzi, andiamo a casa mia, che questa non ti faccio la l'amministratore, beh, insomma, quello. Pronto? Mi manchi. Tu no. Perché mi chiami a quest'ora di notte? Eugenio, è finita, finita. Io sto insieme a un altro. Sì, un puttaniere, lui non ti merita. Ma che ne sai tu? E poi ti ricordi che ci siamo lasciati per le tue donne? Sì, ma ora ho capito di aver sbagliato. Non faccio che pensare a te, ho voglia di te. Senti, vai su YouPorn e non mi chiamare mai più. Ho visto che hai un bel po' di ragazze. Te l'ho detto che io non voglio legarmi. Però sembra che io sia la tua preferita. E chi te l'ha detto? Non vedi che stiamo buttando un po' la testa? Beh, sei mandato via quelle sgualdrine e io sono qui. Ok, un punto per te. Diciamo che tu hai qualcosa di più particolare. Più della tua ragazza? Ma lei lo sa? Dei tuoi tralazzi. Monica. No. Diciamo che lei. Vabbè, ma non mi sembra il momento di parlare della mia ragazza. Perché stai ancora con lei? Dimmi che sono meglio della tua ragazza. Dimmelo. Sei meglio della mia ragazza. Dimmelo più convinto. 600 volte meglio di Monica.
Non è possibile che io vivo questo tormento da giorni. Ma che cacchio dico giorni? Sono settimane, oh. Sei tranquilla, sarà solo una pazza. Sì, ma non è solo questo. Io non so più dove cavolo mettere la testa. Prenditi una birra e bevi. Ma va, non sono in vena. Mena, goditi la serata. La vuoi? Vabbè, dai. Cazzo, t'ha presa in parola. Ora sì che va bene. Sai che c'è, amica mia? Fanculo mia madre. Fanculo quel disperato del mio ex. Fanculo mio padre. Fanculo la mongoloide della stalker. Fanculo tutti. In quanto ha donato? Tanto lo so che mi tradisce. Però ora. Dammi sta birra, va. Sì. Madonna, ma guarda il mare! Ma, oh, Giorgia, sai che ti dico? Vaffanculo pure a Donato, quelli che dico la canzone, senti. Amore mio! Oh, che cazzo ridi? Quello mi ha fatto le corna! E tu ridi! Tu sei cornuta? No, ma ti rendi conto? Ciao! Stai? Ci conosciamo? Hai importanza? Giorgia! Ti preoccupare tu? Ecco. Un altro bel casino. Oh, grazie per avermi ospitato stanotte. Figurati, eri talmente ubriaca. Chi ti riportava a casa? Mi sa che ho esagerato. Giusto un pochettino. Sai, farsi quattro ragazzi in una serata non è forse il massimo. No, non me lo dire, mi sto vergognando come una pazza. Dai, ti serviva una serata di follia. Meno male che ci stai tu. Ti voglio bene. Ti voglio bene anch'io. Monica, tesoro, ciao. Quando vieni oggi? Sì, devi vedere una cosa. Ciao. Sì. Sì. No, ti ho detto che il problema è solo la spedizione. Il resto ho già risolto tutto. Aia. Sai che sono cazzi. La mia cucciola. Cucciola sto cazzo. Che cazzo è questa? Amore, è un'amica. È una tua amica? Sì. E questa? Sempre la tua amica? Sapevo che eravamo cazzi. Dammi un motivo per far partire le palle. Amore, aspetta. Dimmi, stai zitto, amore. Devi stare in silenzio. Da quanto cazzo di tempo va avanti? Eh? È l'unica? Dimmelo! Dimmelo! Devi stare zitto, muto. Senti, se vuoi stare con me me lo dici ora, se no vattene fuori dalle palle. Che cazzo vuoi fare? Ho capito. No, aspetta, amore. Amore, aspetta. Perché? Perché? Perché ti amo. Non ti credo. Non ti credo. No. Non ti credo. Thank you.
modi. Signora, mi scusi. Sì, Carmen, ti richiamo tra poco. Signora, tutto bene? Sì, sì, sto bene, ma lei stia più attento però. Scusi ancora, posso offrire qualcosa davvero a una bella donna come lei? Per farmi perdonare? No, via, non esageri. Però effettivamente qualcosa davvero mi andrebbe. Bene, che stiamo aspettando allora? Andiamo. Scopa di nuovo. Beh, come scopatore non è che sei un granché, eh? Almeno in questo gioco. Ok. Mi arrendo. Per oggi non abbastanza. Che c'è? Ti sento distante. Mi sa che per un po' non dobbiamo vederci. E così è venuto il momento di scaricare anche me, vero? No, non è così. La mia ragazza ci ha scoperto. Devo aspettare che si calmino le acque. E perché non la lasci? Per te sarebbe tutto più semplice. Potresti fare quello che vuoi, senza dover dare giustificazione a nessuno. Non è così semplice. Tu la ami. Solo che non vuoi lasciare la vita da donnaiolo. Sei un povero stupido. Dove vai? Hai paura di prendere una decisione. Vuoi temporeggiare. Io non voglio avere questa vita. O questi inutili giochetti. Io sono uno spirito libero. È stato bello. Ma ricorda che non puoi temporeggiare per sempre. Se non scegli tu, sceglierà qualcun altro al posto tuo. Passavo di qua e tua madre è ancora una bella donna, sai. Monica, ma non mi avevi mai detto che il tuo ex fosse così bravo a letto? Perché l'hai mollato? Ok, io ne ho abbastanza. Ora scusatemi, andrei di là a spararmi, grazie. Pronto, amore mio. Tesoro, sei a casa? No, sono al lavoro. Che è successo? Perché piangi? Cioè, non puoi capire che cazzo è successo. Cioè, di là c'è mia madre che sta scopando col mio ex ragazzo. Ah, un bel casino. Io non ce la faccio più, te lo giuro. Oggi mi ha mandato un messaggio anche quella pazza che mi perseguita. Tutto va male, mia madre, mio padre. Questa storia deve finire. Dobbiamo capire chi è sta stronza. Aiutami tu, non so più che fare. Vaffanculo. Io so chi è. So chi perseguita tua figlia. In che senso? Beh, ecco, diciamo che io l'ho aiutata. Ci sono uscito per un po' di tempo e lei mi ha detto che il suo unico scopo era far lasciare Donato in Monica. Così, visto che io ero ancora innamorato di tua figlia. Ma adesso non ha più importanza, bisogna sistemare la faccenda. Sì, bisogna sistemare. Dove vai di bello? Cosa ci fate qui? Abbiamo scoperto che sei stato te ad ossessionare la mia ragazza. Immagino sia stato il genio. Ad ogni modo non cambia niente. Tu sei un puttaniere e lei una cornutona. Angelica, stai andando oltre, ok? Se non la lasci in pace, giuro su Dio che ti denuncio. E chi se ne importa? Tu sei mio, mio! Lei non vale nulla, tu lo sai. Sono io l'uomo tuo di fianco, io. Come fai a non vederla, visto che separa una vera donna come me da una perdente come lei, eh? No, la vedo l'abisso. C'è tanto visto. Ma non capisci. Non capisci. Io e te siamo fatti l'una per l'altra. Siamo una vera coppia. Non vedi?
Non hai alternative. Sono io. Dai, andiamocene. Tanto per me lei non esiste. Il tuo destino è insieme a me. Tu mi ami, e lo sai. Tu non stai bene. Io sul serio. Addio. Patatina, patatina. Grazie, prego. Patatina. Tieni, amore, è bello. Manca un chilo di patatine. Quindi Angelica si è licenziata. Sì, non si è fatta più bella quel giorno. Tutto bene quel che finisce bene. Bene, io avrei un annuncio da farvi. Che annuncio? Un annuncio, amore. Aspetta, tua madre si sposa con Eugenio? No, e non accadrà mai. Un'altra cosa. Sono incinta, amore. Ma davvero? No, amore. Ma chi? Amore, diventerai papà, non sei contento? Bello. Ti ricordi quella volta che abbiamo litigato? Volevi farlo dietro il vicoletto? E bravo, bravo Donato. Cin. Alla salute. Alla salute. Un brindisi a me. Poverino. Donato.